Un sacco di fuoco, trombo, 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 giugacino, trombo, giugacino, trombo, giugacino, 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 macellaio, macellaio d'acqua, guarda un po', sembra la nebbia, ora arriva pure la grandinata, tutta una grandinata, io giudo il boccaforte che qua si allaga tutto quanto, guarda un po', si allaga tutto quanto, è un ubrifaggio, è una madonna, tutta la grandinata, ma è piccola, ma è grossa, ma è tanta tanta, mi ricordo che gli dia, è una volta.